Dammi 60 secondi e sarò pronto per ricominciare Dammi 60 secondi per girare il mondo Non farò tardino stare in pena Devo solo organizzarmi E sarò a casa per l'ora di cena Sarò via solo un minuto Il tempo di capire di persona Se non è ancora il momento O se stavolta è la volta buona Per imparare a decifrare Le sfumature di ogni incontro Come se fossero i colori di un'aurora boreale Viaggiare e non tenere un conto Di ritornare al primo temporale Perché non è sempre vero Se lo leggi sul giornale E non è tutto sbagliato Ciò che non si sa capire Non è detto che sia finto Quel che non si può toccare Non è certo che gridare Se è solo un modo per farsi ascoltare Dammi 60 secondi per salvare il mondo Te lo prometto di far bastare Serve solo un buon pretesto Per non badare le miglia da fare L'intenzione è di parlarsi Senza pensare che sia così strano Perché un uomo è un mondo a parte Ma tutto il mondo fa parte di un uomo Mettere in dubbio ogni opinione Rivalutarla per davvero Allontanarsi dalla strada E non morire di paura Vivere in modo più leggero Come se fosse solo un'avventura Perché non c'è sempre il trucco E quello che funziona bene Non è certamente ingiusto Quello che non ci conviene Non è detto che sia cerbo Il frutto che non puoi afferrare Non è detto sia bugiardo Il politico che parla Non è detto che sia scarso L'attaccante che non segna Non è detto sia sincero Il cantante che denuncia E non è detto sia difficile Dover aggirciare Perché non è tutto quanto Quel che ognuno può vedere E non è una buona cosa Farsi sempre raccontare E poi partire Non vuol dire Aver voglia di scappare Ma più bisogno di ricominciare Ma più bisogno di ricominciare